Ma dobbiamo sempre litigare per Marianne? Maledizione! No. Vuoi che mi metta dalla sua parte, come nei tuoi sogni? I miei mi consigliano di lasciarti. Dovresti dargli retta? Io invece vorrei che ci sposassimo. Wolf, è da tanto tempo ormai che noi due viviamo insieme. Vorrei proprio farglielo ingoiare. Non faresti altro che peggiorare le cose. Prendiamoci un po' di riposo. Partiamo. Ho già preso i miei giorni di vacanza. E poi devo essere qui quando ci sarà il processo. Prendiamoci un po' di riposo. E mi che disi chuan. Io già infundarnas. A lui che andava in via. E un maga e chicharada. e mi perfa il gran resta vedi a bordo e mi rompi di mal e tu quei gran parla tra il gianni e il mio frate e gli altri che vengono